Vai, vai! Ma non ho mai scritto il straffato il canto di basso Qui si stanno Dov'è in ciova troppo caesino? Tre? Due? Oh, hai capito la fuga! Ma io lo sapevo, scimi Stavo da mezz'ora con la mano andata Non c'è che mezzo con la mano andata Non c'è che mezzo con la mano andata Sto bagnanti i capelli Facciamo giù! Stiamo giù! Stiamo tutti fermi! Grazie.